Vai cavallo confido in te, puoi farcela lo so Vai cavallo, vai cavallo Ok sto cercando di risalire la montagna col cavallo Vai cavallo, vai sali la corrente, sali la corrente Eh maledizione Dovevo metterti di zoccoli da pioggia Vai vai Siiii, viva Passo, viva Allora Scusi, hai qualche attrezzo per tirare giù il cavallo Mamma mia Oh Ancora ci servirà Cosa Cosa Grazie. Oh, canzone serie, finalmente. Vai scendi, stronzo. Non si intosto a me. C'è la madosca però. E' pure il granchio del cazzo ci si metto. C'è la madosca? … … … … … … … … … Grazie.